Zitto, Lando! Non lo sai che è necessario il massimo silenzio quando si va a caccia grossa? Gli animali sono sospettosi e si spaventano facilmente. Ah, questa giungla sta facendosi sempre più fitta. Guarda che vegetazione! Zitto, Lando! Ricordati di quello che ti ho detto. Oh, insomma. A questo punto bisognerà attraversare il fiume. Meno male che ci sono questi tronchi galleggianti. Ci serviranno per passare. Stai attento a non scivolare, ragazzo mio. Questi tronchi sono sdrucciolevoli. Ma aspetta, zio! Ve ne racconto un'altra. La sapete quella di quel tale che dopo essere ruzzolato da cavallo disse: non fa nulla, tanto volevo scendere. Buona, buona. Ehi, Valdo, hai sentito le risate che si sono fatte questi bravi indigeni? Che gente simpatica e che pubblico attento. Beh, certo, cosa vuoi io le so raccontare? Cosa c'è? Per la coda di Belzebù. Guarda che mostro. Valdo, dammi il fucile speciale per gli elefanti. Mi pare già di vederlo. Che magnifico trofeo di caccia. Bene, ora mi piazzerò dietro questo cespuglio e così prenderò la mira con maggior precisione. Piano, Magù, piano. Ecco così, non ti muovere. Bravo, piccioncino mio, bravo. Uno, due, ecco. Ma che pallottole micidiali! Cos'è stato, zio? L'ho mancato, accidenti a me. L'avevo mirato benissimo, ma lui... Sì, è mosso. Pazienza. Andiamo. Vorrà dire che troveremo un altro trofeo. Zio, guarda un po' qua. Ho una spina nella scarpa. Baldo, che cosa aspetti a togliertelo? Che cosa aspetti? Già, è una buona idea, sicuro. No, no. Valdo, no, tutte queste storie per uno spino. Sei proprio esagerato, ragazzo mio. Tu, fai vedere. Ecco qua, ci pensa lo zio Magù. Chiudi gli occhi, non agitarti. Usi l'anime. Ecco qua, sono stato bravo, vero? Andiamo, Valdo, quante storie. Non ho fatto altro che... In piedi, ragazzo. Andiamo, marsh. Ehi, zio, sono qui. Ehi, sono qui. Perbacco, hai sentito? Questo deve essere il grido di un gorilla africano, l'ho riconosciuto. E adesso, Valdo, lo zio ti farà vedere come si fa. Ecco, stai attento. No, no, aiuto! No, stai zitto, Valdo, altrimenti si spaventa. Mettila, ti dico, mi fai sbagliare la mira! Dio, per l'amor del cielo! Maledizione, non ha più cartucce, ma lo prenderò lo stesso, vedrai. Molto bene, ti catturerò vivo! Bestione, ci vuole una gabbia. Qualche canna di bambù. Abbi pietà! Un po' d'erba alta, un po' di rampicante e il tutto legato molto forte, sicuro. Bisogna legarla solidamente, ecco. Così va bene. Mi sembra una gabbia robusta. Oh, sì, perfetto. Dio, per carità, ascoltami! E ora lo prenderò con questo laccio. L'ho imparato da Buffalo Bill in persona. Gorilla, per te questa volta è finita! Eccolo che arriva! Ah, è stato più facile di quanto credessi. Che magnifico trofeo. È proprio bello. Lo appenderò nella camera di Valdo. Ti va, gorilla? Ehi, perché la mamma ti ha messo in quella gabbia? Sei stato cattivo? Come dice, è trattato di... zittati, via, via, lasciami stare, vattene. La vuoi sapere una cosa? Da quando siamo partiti ti sono cresciuto.